sentito le parole per un bacio. Tante parole e poi niente. Per un bacio non dicono niente. Magari non suonano neppure bene. Bacio. È la versione dotta di bacio, popolare toscano. Non ha un bel suono leggiato. Bacio. Ricorda biascicare, biscia. Una biscia bagascia che biascica un bacio, bacio. Nelle altre lingue non va tanto meglio. Il francese baiser ha di buono che significa bacio, baciare e anche scopare. Così si può restare nel vago, che a volte è utile. Ma il suono non è granché baiser, è come blasé, ha labbra poco sode, bebè, bleble, balbe. L'inglese kiss sa di sputo, scoppio, pugnalata. Sembra un rumore dei fumetti. Kiss, kiss, kiss. Una ciabatta che schizza in una pozza. Non ha niente di dolce. Il catalano petò. A parte la finanza con il petto, sa anche lui un pochino di sputo. Il castigliano beso, beso, ha gli stessi difetti di bezè, è un po' obesso, ha troppo peso. Il tedesco kuss, allora vale l'inglese kiss. Un colpo secco nello stomaco. Kuss, kuss, kaput! In certe lingue e dialetti il bacio non esiste. Per esempio in piemontese non si può dire. Non c'è, non c'è. Non puoi dire bacio in piemontese, c'è un diminutivo, bazin. È ridicolo, poi non è quello. Non puoi dire bacio in piemontese. Ho sempre pensato che fosse un limite della mia lingua madre o semi-madre. Ma forse no. Sono tante parole e poi niente. Quello che conta è sentirsela in bocca la lingua, l'uno dell'altra, l'uno dell'altro. È a quello che serve la lingua del bacio, mica dire.